Buongiorno. Buongiorno. Patrizia. Luna, per favore, vuoi dare un passoletto al signor Lello che sta sbavando? Grazie. Ci metti bene pochi lacca. Eh sì, signora ci vuole. Ma che vai facendo? Non ti può mettere a buttare, è morto. E poi che faccio? Mi pare per attivitare la mia. Benvenuti all'inaugurazione di Testa e Tempesta. Mamma mia, ma che stai favoloso. Sabato? Ma a te ti piace ancora mamma? Al tetaggio ho imparato tutto così. Regola numero uno, farsi desiderare. E' una maledizione, ma non ti sa ci odiare. Amore, ti chiedo le scie tuo cuore, capito? No, sono da pari che sono finito. Faccio vedere. Pensa, pensa invece della faccia dell'angelo con la faccia di ansic. Votta, vota negatività a mare, vota. Ciamencheri Il mare e i cammelli Le palme e le dune Ciamencheri La barriera corretta Ciamencheri Ciamencheri Facciamo colore, shampoo colorante, chatouche, balayage, ricrescita, tutto quello che vuoi. E pure vesuvius. È crevo, è subito.